Nel cielo sereno stava l'arcobaleno e dentro il bosco cupo vagava un grosso lupo. Il lupo era affamato, non aveva mangiato, cercava dappertutto, mangiò pane e prosciutto. Ma aveva ancora fame, mangiò pane e salame. E dopo aver mangiato, eccolo addormentato. Francesca rideva, rideva, perché le sembrava buffo immaginare un lupo con la pagnottella, e la sua risata riempiva la casa di allegria. Così stavano insieme, nonna e nipote, e insieme si divertivano. Ma Francesca, subito dopo la filastrocca, restava lì ad aspettare la favola. Vediamo se ne trovo qualcuna, diceva la nonna, fingendo di frugare in un immaginario sacco che assicurava di vedere lei sola.